Carmeluccio, tocca bene a casa mia, benedetto allo papà, che contamo sulla via. E va bene, cara Rosa, siamo a casa dagli toi, prima o poi intine spompare, sia sapere te noi toi. Come smarca nella porta con la mano nella mano, si ritrovano in cucina con l'ussire in primo piano. Carmeluccio emozionato, l'un tortigliano saluto, come faccio can uscire io stasera sono banuto. Buonasera a tutti quanti, buonasera a sta famiglia, io mi chiamo Carmeluccio, sono lo zitto di tua figlia. E lo sira canottiera, se lo squadra palmo palmo, danno occhiata alla mogliere, apparentemente calmo. Carmeluccio te posso saltare, ciò te va chi lo liquore, non te posso accompagnare ma proibito lo dottore. Io mi chiamo Pascalino ma petti e solo papà, ci teniamo a certe cose che rispetto questo qua. E la mamma travagliata, caccia dolce e paste secche, poi la coppa con le figlie, cave con tutte le macchie. Dopo tanti zippi in molla, conta e conta, ore e ore, Carmeluccio pegna quai, manducino genitore. Così a capo agli 8 giorni, mamma Sina e sorellina, nonni zii, frati naputi, tutta quanta la strappina. Sull'usire di Carmelo, questa è la mogliere mia. Poi c'è figlio matunato, tata Peppe e nonna Cia. Io mi piace sta famiglia, seria, onesta, riservata, gente che non sa mai in chisa, cade tutti che stimata. Pure a mia compare meu mi piace la famiglia tua, questi tempi come a bui, figlia maggio scelli trova. Che bella sta vagnuna, seria, esperta, educata, già te come m'ave vista, ma chiamata mamma vata. La compare c'è sta dici, a me mi piace Carmeluccio, bello de modi, de fatti, e poi fatica come uno ciuccio. Compare Pascalino, mo proviamo lo liquore, non te posso accompagnare, ma proibito lo dottore, non dare retta agli dottori, pigliala come tete, io me sto nuti setta e sto con la diabete, e brindiamo sti vagnoni alla vita che sa ne fare, da giutate case terre, toccardine e un maiale, che io pure ce te pensi, c'è 3 casce con la tota, lo piumino, lo piumone, tutta roba ultima moda. Carmeluccio, ci sta facile, stante vasi la vagnuna, ci te pensi che sta pigli, questa è una famiglia buona. Uè, compare Pascalino, manco figlio, ma che minchia, sta li guardo tutti i tuoi ed è ita, che serrunchia, ci te, figlia ma serrunchia. Uè, ma come te permetti insortire a casa mia, vaffanculo a 10 sentiti e tutta la razza tua, se ziccare poi le femmine, brutta crapa tesuriento, su banuta solamente e tegno figlio ma contento, ma ci dice in fraciduta, non si degna di sta casa, hai bricchiato una danora, come figlia ma la rosa, sape tutto lo paese, che le case che hai piantato, l'hai pagate con i sordi, che don tutto avetato, state queta cornotuna, prima guarda dallo specchio, sta moribete la fame, ci non era bello vecchio, ci mi ha chiato più caruso, controbatte tata Peppe, e l'amore de Carmelo io abbia fatti già burbette, e la nonna intartagliava, ci ha tenuto la dentiera, mia manata mozzacate, via scannata io stasera, taurini seggia all'aria, caggi schiaffi carcagnate, denti a terra piatti rotti, mustazzuni e mozzacate, tata Peppe con la mazza gli ha caduto capisotta, se ricoglie l'utarloci nel fragore della lotta, la cucina gli è diventato ormai un campo di battaglia, Pascalino per lo stipo e zicca un mano la tanaglia, io stasera lo commetto un delitto, prima stucia dello mucco, pampacione state zitto, e dietro io c'è te pensi a guai, tutti lo sapiamo, ci faci quando eri verde, quando sia lo Pascalino, ci facevi disgraziata, io manente giù saputo, mangio fatti tanti capi e mo sarà caso cornuto, perché ti la zoccoluna, gliel'hai detto a tuo marito, se ci sta con alla chiesa, ma ci arredo allo trappito, disgraziata membro sai, che hai viscire e servi messa, mentre arredo allo trappito, tendessi me faci fessa, tende sempre approfittata, che sto con la diabete, e tanino magliatone, scuso arredo allo parete, a sto punto Carmeluccio, o zeddicato valore, se pizzauso sulla seggia, con una mano sul cuore, di fatte cotte e crude cornotuni e puttanazze, e ave tutta la serata, cavantati roba e razze, a castazzo culiciati dello secolo passato, e monna rissa, e non
caglio e rosa di mutato. A sto punto tutti quanti non trovando più i palore, se l'usciara lunghi e sfreggi lamentando ogni dolore, poi con suoceri e consorti se la strinsero la mano. Tata Peppe che stimava sti su sullo divano, e la voce più pacata degli stessi fidanzati, che continui questa festa, mo capiti presentati. Grazie. E poi questi due giovani si sposarono e ebbero una vita felice, fecero tante figlie, perché praticamente lui si era fissato che voleva a tutti i costi il maschio, e il maschio non arrivava in nessun modo. Ci ha provato in tutti i modi, ma non c'è stato verso. Fuci sta cangia la luna, e ci vedi stanotte o in panna all'ospedale susciuti fucendo, che una moglie sta diventa mamma. I due settimane da parisienne, ogni tirata no santo se prea, ansia e paura imbiscate la gioia, che lo piccino sta ria a casa sua. Lo chiamo Peppe come l'utata, o Carmeluccio come lo nonno, con nasca prima con nasca sano, o caggio perso la fame e lo sonno. Nanzi e reto amici e parenti, vanno inducendo regali e saluti, la nonna aspetta la bella notizia, fra patarnosci, sospiri e starnuti, poi lo caffè in tra i bicchierini, te macchinetta mesa per strano, da tazzi c'è da lo buona, dice la zia con lo termoso a mano, poi li commenti dei parenti, le novità che sta qualche infermiere, andate tutti in sala d'aspetto, che vi potete persino sedere. Ma quanto un ciole il ripete, e in tra le mani tormenta li chiai, le spade poggia annanzi lo parete, non tiempo o non passa mai, lo mascolazzo menciole per primo, così me porta annanti la razza, da giullassare le case e la terra, e arriva chizzi ma fare de mazza, se apre la porta della sala parto, e se la suora con una figurina, auguri a tutti e grazie al Signore, stanotte è nata una bella bambina. E tu se precia poi storce lo muso, sangue de santa ta, e c'è botte fazzo, ma ci impegnato laggiù mi sa tutta, ma non m'assuto lo mascolazzo, figlio umbranato, che te già hai pigliato, 9 magliati io aggio stampato, un'altra fiata, metti intenzione, prima che pensi in decacci lo nome. Pazienza figlio, pazienza e costanza, è stato solo uno scherzo de cazzo, crea la Madonna e la prossima panza, e qui da buona per lo mascolazzo. Mesi dopo la bimba è cresciuta, ma Iddo non s'ave fatto capace, così le notti in surta moglie sa, lo mascolazzo e te lasso in pace, notte per notte tenta e ritenta, e finalmente in te vene vinta, tu butti lo sangue c'hai combinato, a capo all'anno son torna incinta, come tu senti la bella notizia, pellegrinaggi in tra tutte le chiese, fammi la grazia, lo mascolazzo, e si accanasce allo 7° mese. Però li misi era 9, stesso ospedale, stessi parenti, stessa la suora che si da porta, una bambina per farvi contenti, figlio umbranato ti esi il recitivo, e di tuo padre non t'eri pino, e lei sorella mi faccia il favore, che mo te zicco e te sbatto a già fuori. Pazienza figlio, pazienza e costanza, e lo secondo scherzo de cazzo, state più attento, senti la mamma,
e BKS, lo masculazzo. Passare le sere, le lune, le panze, a 10 anni ha stampato 8 figlie, una prole sana, una prole bella, manuffo e cazzo, penna cicaletta, mia cara moglie rimettiti in sesto, che io so pronto, penna da fiata, caro marito, sai ci te dico, fanculo a te e la razza squagliata. Poi si ritrova negli anni 90, 30 nipoti di sesso maschile, tutti quanti con altro cognome, guarda mogliera e schiatta debile. Grazie. Poi capitò che passarono tanti anni e lui tentando, alla fine riuscì con l'unzetto a sto mascolo. Praticamente il masculazzo 2, la vendetta. Aspetta, mi ci la trovo prima. C'è. Casimo, un gruppo di scigliati, meno male che c'è il Marcello. Eccola qua. La seconda parte. Cioè, è tutte storie vere sotto queste, non è sono inventate. E ricordati, te do cristiano, che ulia per forza, masculazzo, spinto che porta annanti la razza, o te l'orgoglio maschile te cazzo, e te da femmina mite e sommessa, capo se scelse come mogliere, e con contenta l'amato marito, gli si concesse tutte le sere. Riato ormai in età avanzata, quando ne perso ogni speranza, tra lo stupore dei figli e naputi, se vitte intorno a crescere la panza. Questa quista la volta buona, panza vaiddo sullo balcone, ci lo signore me face sta grazia, nu masculazzo, nu bello vagnone, e ci nascia lo chiamava Peppe, come l'utata che non c'è più, o Carmeluccio come lo nonno, ci sape quanto non ci tenia per noi. Il danno volto oramai appassito, il da cano cacciacchio in alla gonna, il danno ciuffo de capiti bianchi, su sonna fronte rappata te nonna. Timbe ci teni, spilu tenenti, è la stagione dei meglio frutti, celli maluni, le prugne, le pesche, basta comandi e te fazzo pugnotti, ulia soltanto con me lascia in pace, risponde Ida sullo divano, mai fatta festa per tutti st'anni, ci non era stato per quanto t'amo, pensano picca, cindeva buona, replica Iddo con lo pugno chiuso, dello vitivo, cresci dentro a casa, noi vecchiaretti e Iddo caruso. Ma l'anni passano e per tutti quanti, pure ci resta invariata la voglia, trovarsi incinta quando oramai delle 50 hai passato la soglia, forse la gente la chiama ignoranza, la smania antica te non si regge vecchio, l'unico modo di tramandarsi, l'occhi del figlio come uno specchio, così arrivare a tutte le doglie, insieme all'ansia e alle preoccupazioni, per la salute della stessa moglie, penna speranza su 1000 illusioni. Rimodernato in l'ospedale,
le poltroncine in fila per tre, in cangiato, pure la macchinetta, te la zia non volia lo caffè, stesso colore la sala d'attesa, forse no grigio ancora più scuro, sarà l'angoscia dell'aspettare, e specie poi cospetti si solo, dopo una cifra infinita de passi, quando il cuore già incanna arriato, e se una vecchia vastuta de suora, lo masculazzo stanotte che è nato. Sangue de santa, ci bella notizia, vieni sorella che voglio te imbrazzo, me viene bite te ientulo all'aria, te fiendo liscio te su sto terrazzo, figliolo, come la dico la sbaglio, o probabilmente ti alai con le suore, o c'è un memeni te su sto terrazzo, 30 anni fa lì me sbatti a da fuori, e si precipita verso la stanza, verso la voce neonata che grida, verso lu Peppe o lu Carmeluccio, unico scopo di tutta una vita. C'è la moglie, lu mascolazzo, sul lettino numero 7, caro marito, ci poco te dico, che finalmente che è nato lo Peppe, mia cara moglie, non ti affaticare, stendate buona, che voglio te inguccio, voglio te vicio, prima in forma, che poi proviamo per lo Carmeluccio. Marito caro, non ho da dirti che una parola, fanculo a sirata, fanculo a nonno da perché sta fiata te taglio la ciola. E così nacque il masculazzo. E quindi, siccome si è fatto tardicetto e l'umidità face male, la canzone è di chiusura di tutte le nostre serate, tutto è cultura. Piccate quai, sto posto che non cangiava mai, sai voluto a dismisura, se face cultura, con la pitta o le porfette, con qualsiasi lettura, persino queste canzonette, se face cultura, tutto è cultura, pure ci cangia la temperatura, tanto all'inferno sta sem paura, per tutta sta gente che face cultura. Se compete a poesie, scrivi pure tie, e poi mentire pure copitti, e lo pinnetto non sa manco tocchi, e qualsiasi iniziativa, e qualsiasi natura, facile ragione, basta che dici che è cultura, tutto è cultura, basta che facile la faccia matura, basta che dici che sei ispirato, e poi te inventi un significato. Puoi scrivere le canzoni senza sai manco gussoni,
puoi suonare proprio male, basta che dici che è sperimentale. Oh, la gente è tutta colta, organizza senza tregua, o per dubbio o per paura, face minchiate e le chiama cultura. Tutto è cultura, e sta parola mi face paura. Sarà che sbagli vocabolario, ma tutte ste cose le chiamerei sguario. Ci si tratta di sguariare, senza mai troppe pretese, senza mai falsa modestia, sotto lo meglio del paese. Per favore ripeti a terra, cinque cultura se l'anferra, ma non ziccati mai a vacante, la cultura che è pisante. Per favore ripeti a terra, cinque cultura se l'anferra, ma non ziccati mai a vacante, la cultura che è pisante. Marcello Zappatore, Stefano Rielli. E niente, prima ho nominato l'innominabile, oggi ho detto l'umidità e la reuma. Io soffro di reuma, come tutti voi, non nascondete, perché la reuma la tenen tutti. Non a caso ho voluto scrivere una canzone dedicata alla reuma, che stasera vi faccio ascoltare in anteprima assoluta, e poi ne diciamo davvero, perché sennò ci viene e la chiamano reuma, è una cosa ormai cronica che ti invalida l'anima attraverso una vertebra e ti toglie la libertà, questo senso di umidità, un insieme di sensazioni nelle articolazioni, e ti invalida, ti immobilita. Quando arriva una certa età tocca a tutti indistintamente, democraticamente, e ci provi con l'aulin, certe volte col vivincin, col carenne intramuscolo, per restare sul classico, e nu piccata e lenta, ma poi torna violenta, dalla zona lombale fino alla cervicale, e ti invalida, ti immobilita, l'espressione un po' attonita, dopo qualche castimata, sarà che te la sciatica, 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 sta bloccato democraticamente, sono immobilizzato. Quanti pignoli magici, basta non essere allergici, sul foglietto i suoi tanti pregi, te li ignuti e poi leggi, ignuti ingoia, leggi, leggi, che così ti proteggi. E se rispetti la posologia, il dolore va via.
e la chiamano reuma, ma ti entra nell'anima perché già consuetudine e ci fai l'abitudine. Tutti abbiamo la reuma, oggi è cosa comune e nessuno mai pensi di esserne immune. Sciatica, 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 stavo bloccato democraticamente, sono immobilizzato. Grazie.